Ciao a tutti, amici del Sagittario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Sagittario, tendenze energetiche generali per l'inverno 2024. Wow! Abbiamo la carta dell'imperatrice, amici del Sagittario. Quando c'è l'imperatrice si parla di nuovi progetti, di cose che concretizzano, di idee che concretizzano. È una carta di gestazione, sia appunto di idee, di progetti, ma anche di figli. Quindi per qualcuno magari potrebbe fare riferimento alla maternità, in quanto diventare madri a livello fisico, quindi rimanere incinta, diventare madri di se stessi a livello energetico o proprio riguarda con la madre, ha a che vedere con la propria madre. Bene, io ragazzi come sempre vi ricordo che le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio vi invito ad ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere e per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi, la vedete anche scritta qui e trovate anche il link al video del corso di Tarocchi 2024, quindi a gennaio c'è il corso di Tarocchi e sotto trovate il link con il programma del video che spiega insomma il programma. Allora, partiamo con un fante di bastoni, un 5 di denari, un re di bastoni, un 8 di spade, una regina di bastoni, l'imperatore e il 3 di coppe. Dovete sapere che mentre riordinavo il mazzo, adesso no perché eccolo qua, si è girato l'imperatore anche di questo piccolo mazzo. E quindi ho detto, bene Sagittario, periodo di prosperità, e poi è uscita l'imperatrice, quindi imperatore e imperatrice, ragazzi. Sicuramente si va verso l'abbondanza, perlomeno economica, ok? Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta, poi verso la fine andiamo a vedere disoccupati, occupati, single, coppie, insomma, andiamo a vedere un po' tutto. Allora, partiamo da questo fante di bastoni, che è una carta di forte entusiasmo, che è una carta di... allora, fa riferimento a una persona, qui tra l'altro avete 1, 2, 3 figure di bastoni, quindi sembra proprio una famiglia. E qui infatti abbiamo anche un 3 di coppe. Ok, e come vi dicevo, è una carta di forte entusiasmo, quindi è come se ci fosse la voglia di andare avanti, la voglia di scoprire, la voglia di avventurarsi letteralmente in questo inverno. Il 5 di Pentacoli invece è una carta che mi mette un po' di tristezza perché parla appunto di tristezza. Se vedete c'è questa persona lì sotto la pioggia, seduto, un po' sconsolato. C'è qualche tipo di delusione che affronterete quest'inverno, ve lo dico, preparatevi psicologicamente. Però poi abbiamo anche questo re di bastoni e vi dico che le cose comunque terminano, si passa da un fante a un re, quindi terminano a vostro favore, nel senso che riuscirete a gestire bene le cose. Andiamo a vedere carta per carta. Partiamo dal fante di bastoni, abbiamo un 8 di pentacoli, un 10 di spade e un 8 di bastoni. Mm. Qui ho come la sensazione che sia a livello lavorativo che avete voglia di entusiasmo, a livello di... per qualcuno potrebbe anche trattarsi di un cambio semplicemente delle abitudini quotidiane, però diciamo che c'è da lavorare sulla comunicazione, c'è da lavorare sul... come l'idea?
che ci sia una sorta di cambio interno da dover fare prima e qualche cosa ha a che vedere con la comunicazione anche che voi avete nei confronti degli altri, cioè quanto comunicate, quanto esprimete voi stessi. Andiamo a vedere il 5 di Pentacoli. Abbiamo, questa è rimasta così, ragazzi. Io direi di guardarla, la luna. Sì, allora anche la luna è una carta di malinconia, come vi dicevo. Potrebbe esserci un po' di tristezza, secondo me, ma per il discorso di questo fante di bastoni. Cioè io ho come la sensazione che qualcuno vorrebbe essere valutato di più, vorrebbe di più, nella propria quotidianità, nella propria vita, come se volesse sentirsi quasi più utile, più con un senso maggiore della vita, mi viene quasi da dire. È come la ricerca del proprio scopo di vita, ecco. Andiamo a vedere il re di bastoni. Abbiamo una regina di coppe e un 4 di coppe. È come se foste già per molti versi nella prosperità, se non è una prosperità economica, è una prosperità di doti, un'abbondanza di persone vicino a voi, un'abbondanza di affetti, ma è un po' come se non lo vedeste tanto o non ve ne rendeste conto. Difatti, andiamo a vedere l'otto di spade, perché l'otto di spade è una carta che parla di qualcuno che vede tutto nero e lo sento molto collegato a questo 5 di pentacoli. Quante? 6 di spade, appeso, 9 di pentacoli, 4 di spade, matto, 10 di pentacoli e 8 di spade nuovamente, mi sembra giusto. Ripeto, che ho l'idea che qualcuno voglia andare per la propria strada, lo scopo di vita, il lavoro, come mi sento utile, a cosa servo io qui nel mondo, come posso far crescere gli altri, come posso essere una miglior madre di me stesso o di me stessa, o una miglior madre per gli altri. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Due di pentacoli, 6 di coppe e 5 di denari. C'è un 6 di coppe, ragazzi, ci può essere qualche questione legata ai figli per qualcuno? Però diciamo che la regina di bastoni è una di quelle, è una regina, no? Quindi è arrivata dove è arrivata perché, ripeto, c'è questa energia iniziale che poi diventa sia re che regina. Quindi ho come la sensazione che ci sia una sorta di evoluzione a livello del vostro modo di pensare, di percepire la vita e via dicendo. Finiamo con l'imperatore, che è una bellissima carta. Andiamo a vedere perché l'imperatore parla di stabilità, parla di soldi, parla di... la torre! Oh mamma, meglio che sto zitta. È un 3 di spade. Voglio andare a vedere anche questo 3 di coppe perché... Fante di coppe. In qualche modo ha a che vedere con i rapporti familiari, ve lo dico. Perché qui abbiamo imperatore, imperatrice, re e regina. Va bene, ragazzi. Allora, partiamo dai single. Allora, se siete single, devo dire che ci sono diverse figure, quindi potrebbero entrare diverse persone.
nella vostra vita. Una in particolare potrebbe essere quella che, diciamo, vi fa vibrare qualcosa, ok? Ho la sensazione che tenderete a non considerare quella persona come un potenziale partner, quindi ho come l'idea che qualcuno proprio dica no, no, lui o lei no, però in realtà potrebbe trasformarsi in una persona, insomma, con la quale si crea proprio qualcosa. Ricordo che c'è l'imperatrice, ok? Quindi anche se diciamo all'apparenza magari una persona un po' troppo esuberante per voi o cose di questo genere, vi dico che comunque potrebbe essere molto positiva frequentarla. Se siete in coppia, allora qui sento che molte persone con l'imperatrice potrebbero decidere di fare il grande passo, quindi di diventare famiglia, di cercare dei bambini. Ho tante carte anche, tra l'altro, che mi parlano di bambini. E in qualche modo ho la sensazione che qualcuno non accetterà o comunque tende a rifiutare questa proposta, quest'idea, questo progetto per una potenziale ripercussione nel mondo del lavoro. Non lo so, se per esempio fate un lavoro a rischio, rimanere incinta vuol dire rimanere a casa anticipatamente, soprattutto chi lavora nelle aziende chimiche o cose di questo genere, quando c'è una gravidanza, appena si sa, la donna sta a casa, insomma, perché è a rischio per il bambino il tipo di lavoro che fa. Quindi potrebbe essere quello uno dei fattori. Ehm, un altro dei fattori per cui vedo questo potenziale rifiuto di quest'idea, di questo nuovo progetto dell'andare avanti, diciamo così, credo che sia la questione economica che vi spaventa un pochettino. Adesso poi all'economia ci arriviamo. Allora, se siete invece... no, scusate, parliamo di famiglia. Allora, qui devo dire, ragazzi, avete 2 5 di pentacoli. È vero che avete anche un 10 di pentacoli. Però ho come la sensazione che ci potrebbero essere delle spese impreviste. 5 di pentacoli è una carta che parla di perdita economica proprio. Quindi potrebbero esserci delle spese impreviste, potrebbe esserci qualche grana, mi viene anche da dire, che torna dal passato che dovete risolvere. E questo 2 di bastoni al contrario lo sento molto collegato col 7 di spade, nel senso che è come se vivesse questo inverno un periodo un po' buio, ok? Che non dovete vederlo solo come negativo, ma è uno stato d'essere, cioè vi basterebbe veramente alzare la testa e iniziare a fare un passo in avanti verso la prosperità. Perché comunque il 5 di pentacoli, ma anche l'8 di spade, sono due carte di fermo, di qualcuno che si crogiona nel vittimismo. Avevate anche un 5 di coppe da qualche parte? No, avete il 4 di coppe. Comunque, c'è questa sensazione o a preoccuparsi troppo per il denaro, perché devo dire che eh, potrebbero esserci, come vi dicevo, delle spese impreviste per i figli, delle spese impreviste in generale o una perdita. La perdita economica io intendo, non lo so, vi faccio un esempio, si rompe il tubo della cucina e ho questo investimento, questo imprevisto che è l'idraulico, ok? È una perdita economica nel senso che non era un costo preventivato, è stato un imprevisto, quindi sono soldi che tra virgolette io ho perso, in realtà poi no, perché mi servono per investire nella mia casa e quindi riuscire a vivere bene, se è come investire nella propria vita. Però giustamente c'è come questa spesa aggiuntiva, ecco. Ci sono alti e bassi, insomma, per quello che riguarda il denaro per quest'inverno, soprattutto legati ai figli, o per qualcuno potrebbe essere, ragazzi, legati a un sogno di famiglia. Ok, non lo so, vi faccio un esempio come un altro, potrebbe essere la casa in montagna. Voglio comprarmi la casa in montagna, faccio questo investimento, però poi per riuscire a pagare l'investimento della casa in montagna devo stringere la cinghia io e quindi ho come una sorta di carenza economica. Potrebbe anche essere questa una lettura, ok? Va bene. Praticamente ho già anche parlato dell'economia, vi ho già detto che in qualsiasi che siate single, che siate in coppia, che siate occupati o disoccupati, devo dirvi che è un po' lo stesso trend per tutti.
sarete comunque in grado di gestire bene le cose. Io sento che più che tutto è la vostra testa che vi frega, che vi fa preoccupare, cose di questo genere. Però devo dire che avete le capacità per risolvere tutto quanto, ok? Siete nella piena abbondanza. Se non è economica, appunto a causa di questi due 5 di pentacoli, è un'abbondanza di idee, un'abbondanza di doti, di possibilità di cavarsela. Sant'arrangiati per farvi capire. Ok, passiamo al lavoro. Allora, per quello che riguarda il lavoro, devo dire che l'otto di spade è una carta, come vi dicevo, di forte preoccupazione, di qualcuno che crede di non avere possibilità di uscita. E questo lo vedo anche perché ci sono questi due 5 di pentacoli, come se voleste fare qualche cosa in più, però ci fosse qualche cosa che impedisce. Però devo dire che, allora, se siete, ehm, sia che siate, vedo che c'è la volontà di diventare autonomi, la volontà di diventare indipendenti o comunque di essere più autonomi nel lavoro. C'è come una sorta di salto in avanti, può anche esserci perché c'è la chiusura di contratti e quindi sia che siate occupati, disoccupati o autonomi, ci sono dei forti contratti, c'è abbondanza economica da un punto di vista del lavoro. Per quello, secondo me, soldi ne entrano, ma ne escono anche, soprattutto per delle spese impreviste. Quindi non è che vi senta proprio, ehm, cioè, nella scarsità, come dice questi due 5 di pentacoli. Più che tutto è che sì, entrano, ma ne escono anche, soprattutto per la famiglia, per i figli, potrebbe anche essere appunto, come vi dicevo prima, per la ristrutturazione della casa. Però per quello che riguarda il lavoro vedo nuovi inizi. Se siete disoccupati, ragazzi, c'è un nuovo inizio, potrebbe anche essere un lavoro dove si viaggia o un lavoro lontano da dove voi state risiedendo in questo momento, ma è qualcosa che vi porta un'abbondanza, una concretezza del denaro. Per qualcuno ci potrebbe essere nell'inverno un premio, un'eredità, la pensione che finalmente arriva, c'è la prosperità, ragazzi, sia qui che qui, quindi soldi arrivano, ripeto. Magari imparate un pochettino a gestire le spese, anche se sento che già ce la fate, sapete come fare. Se siete dipendenti, devo dirvi ragazzi che vi conviene isolarvi un pochettino, cioè soprattutto se siete in un posto di lavoro dove c'è tanta gente, fatevi i fatti vostri, non parlate con nessuno, in pausa pranzo mettetevi da un lato, guardatevi i miei video magari, guardate, leggete un libro, fate quello che vi pare, ma ho la sensazione che vi dicano di allontanarvi dal gruppo. Ok, arriviamo a questo imperatore. Ragazzi, si parla di prosperità, è vero. Non nego che ci sono queste due carte che un po' mi danno da pensare. La torre e il tre di spade, ok? È come se ci dovessero essere delle... mi viene da dire una sorta di ridimensionamento del dolore che rivedo in questo 5 di spade, in questi due 5 di pentacoli e nell'8 di spade. Quando c'è la carta della torre si parla di una caduta delle sicurezze e qui c'è la sofferenza che ne viene. L'ego quando cade crea sofferenza. Però comunque nonostante questo probabilmente è come se ci fosse qualche sicurezza, anche solo la, ok, ho tanti problemi economici, ho tanti debiti, o voglio fare tante cose, quindi però il denaro che entra è quello. eh, Ho paura di non farcela, questo potrebbe essere una credenza, che la torre smonta. Non so, vi dico così perché comunque ho tutte carte molto belle, a parte queste due qui, diciamo nel gruppo finale, c'è anche una carta di festeggiamenti, c'è una carta di nuove idee, di nuovi inizi, quindi ho come la sensazione che potrebbe anche far riferimento per qualcuno, ragazzi, all'inizio di una collaborazione all'interno di un'azienda familiare o all'interno di una grossa azienda, però c'è proprio la stabilità che arriva. Mm? Va bene, andiamo a vedere un koan, grazie. Grande comprensione giunge con grande amore e qui rivedo l'amore
materno dell'imperatrice, no? Una madre che ama o dovrebbe amare incondizionatamente i propri figli, e questa apertura di cuore fa sì che possa aggiungere la comprensione per gli altri, per la situazione, per quello che ci sta succedendo nella vita, per le scelte dell'universo e via dicendo. Andiamo a vedere ancora. Ok, grazie. Un oracolo. Wow. E questi sono gli oracoli dei guerrieri di luce. Parla della fiamma blu. Mm. Allora, si dice che l'anima si veda così, come una fiamma blu. Se uno dovesse vedere l'anima col terzo occhio, si vede come una fiammella blu, di un blu leggermente più chiaro di questo, ma leggermente, è più brillante, più acceso, no? E qua vi dice, ragazzi, di connettervi con quella fiamma, di connettervi con la vostra anima, perché è la luce del puro amore dentro di voi. E anche qui grande comprensione. Qui avete la sacerdotessa, l'imperatrice. Quindi parla tutto di aprire il cuore come una madre, sia nei confronti di voi stessi, sia nei confronti della situazione che avete voi. C'è una frase che dico ogni tanto, è come imparare ad essere una madre migliore per se stessi, cioè il nostro ego ci sgrida quando non raggiungiamo i risultati che noi vogliamo, però a un certo punto bisogna anche dire: ok, ho fatto quelle scelte perché in quel momento di vita avevo quel tipo di consapevolezza. Dopo un mese, 2 mesi, anni, è facile dire se avessi fatto, se avessi detto, ok? Però è giusto che impariamo a capire che in quel momento lì pensavamo che fosse la cosa giusta e quindi perché sgridarci? Va bene, amici del Sagittario, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata di ispirazione. Fatemelo sapere con un like, con un commento. Se avete piacere potete condividere il video, abbonarvi al canale o iscrivervi. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!